Sono stato lontano da te in primavera, quando il superbo aprile vario pinto, tutto vestito a festa, uno spirito di giovinezza appena messo in ogni cosa, cosicché il greve Saturno rideva e saltava con lui. Tuttavia, nei canti degli uccelli, nel dolce odore dei differenti fiori nel profumo e nel colore, seppero indurmi ad un canto d'estate o accogliere quei fiori dal loro grembo rigoglioso. Né io ammirai il bianco del giglio, né apprezzai il profondo vermiglio nella rosa. Erano solo dolcezze, solo figure di delizia, ritratte su di te, modello tu di tutte. Tuttavia, sembrava inverno ancora, e te lontano, come con la tua ombra, io giocai con loro.